Trasmettiamo l'ultima scena dalla commedia Il pellicano ribelle di Enrico Bassano. Io sono morto in quel preciso istante. La mia morte fu davvero una grazia di Dio. Un istante ancora di vita e là sulla terra un padre avrebbe tradito le sue creature. Un istante ancora e là nella vita un padre si sarebbe smarrito. Stavo per togliermi dalla carne il peso di tanti anni di dolore, ma un padre non si può aprire le carni per liberare se stesso di un atroce male. Non è per il nostro sollievo che ci apriamo il petto. Avrei urlato: ma di che mi accusate, figli? Ma di quale colpa volete che io mi confessi, figli? Ma non è bastato il mio silenzio di tutta la vita per fare di me un padre da adorare in ginocchio? Perché io, figli, io sapevo tutto di lei. Ho saputo portar bene la mia croce, così bene che voi avete potuto accusare me, soltanto me, del male di tutti. Dir loro: sapevo, figli, che nella vita di lei era entrato un altro uomo, un uomo arrivato sul suo cammino dopo di me, per quello stupido destino che non sa quasi mai predisporre gli incontri delle creature umane. L'uomo della sua vita, quello, non me. Ed io ho saputo, ho subito, le prove ho avuto, prove che ho trovato nella nostra casa, sotto il nostro tetto. Ho taciuto per voi, figli, per non farvi del male. Per 3 anni ho taciuto, gli ultimi della sua vita, e l'ho fatta felice, così, sapendo e tacendo. Sì, è stata felice, lo so. Ne ho avuto la certezza, è l'unica felicità che ho saputo darle, tacendo. Senza far chiasso, senza protestare, senza chiamare in soccorso la stupida legge degli uomini. E voi mi incolpate di quella sua infelicità e mi condannate come il solo, il vero colpevole di tutto. Ma che cuore avete, figli? Se avessi detto tutto questo, certo, qualcosa di tremendo sarebbe accaduto fra noi. Non avremmo mai più potuto toccarci, guardarci in viso, sentire il battito reciproco dei nostri cuori. Ed io ero pronto a farlo. Lo sentivo in me per la prima volta nella mia vita, una sorda e infrenabile ribellione, come se mi fossi accorto soltanto allora di essere un uomo simile a tutti gli altri, dotato di una volontà, di una dignità, di un cuore e di un'anima da difendere. Ero giunto, ecco, al punto estremo di una resistenza che era durata tutta la vita. Avrei forse urlato, picchiato i pugni sulla scrivania, forse l'indomani o pochi istanti dopo li avrei visti uscire di casa per sempre i miei figli e andarsene per il mondo, avvelenati del mio stesso veleno, svuotati di speranza ed affetti, gelidi nella loro avversione per un padre come me. Tutto rovinato, tutto perduto. Invece io sono morto. Le mie labbra non hanno potuto pronunciare una sola parola di discolpa. E subito dopo io ho potuto scoprire una grande, una bella, una consolante verità. Si può essere utili ai propri figli anche da morti. Anzi, credetemi, forse più in morte che in vita. Da vivi è come se una barriera fosse sempre alzata tra padri e figli. Noi di qua, con i nostri anni di esperienza che ci invecchiano, con il nostro cuore che non sempre sa farsi intendere, con i nostri timori assurdi e dolcissimi, con il nostro egoismo chiuso e dolente. E loro, là, sull'altra sponda, smaniosi di andare, di correre, di cercare una loro strada, di non lasciarsi legare dai nostri gesti d'affetto, già consumati da una febbre arcana, come se avessero paura di non fare a tempo a vivere, come se la nostra presenza fisica intralciasse il loro cammino, fermasse i loro passi. Noi scomparsi, i figli
s'arrendono più facilmente alle memorie che abbiamo lasciato accanto a loro. La barriera fisica è sparita, la eco delle nostre parole ha fatto carne con la loro carne, i consigli si tramutano da sillabe assurde a fatti concreti che guidano pensieri e azioni. Tutto diventa più chiaro e più sicuro per loro quando là, nella povera vita, i legami familiari si sono trasformati in un ricordo che intenerisce, in una pietà che cancella le incomprensioni, in un fluire di caldi e sicuri sentimenti. E noi, qui, ci si consola. Bisogna morire per essere veramente amati e compresi. Questa è la verità che noi scopriamo poco dopo il nostro distacco dal mondo. E di qui seguiamo la vita delle nostre creature e la guidiamo coi fili invisibili che sempre ci tengono a loro uniti. Siamo tra loro, a raccogliere il frutto del nostro passato così gremito di amarezze, di dolore, di sacrifici. Ogni male che abbiamo patito e sofferto laggiù fiorisce come un ramo di pesco a primavera. Ogni sacrificio che abbiamo compiuto si illumina di una chiara luce. Ogni silenzio amaro si trasforma in un canto tenerissimo. È la nostra vita che i figli esigono. L'hanno sempre voluta, la chiederanno sempre. Dio ci aiuti a dargliela in tempo. Cari ascoltatori, siete stati così generosi con me che mi avete gentilmente costretto a declamare ancora 4 poesie di Neruda. Sei tutta spume. Sei tutta spume agili e leggere, e i baci ti percorrono e ti irrigano i giorni. Il mio gesto, la mia ansietà pendono dal tuo sguardo. Vaso di risonanze e di stelle prigioniere. Sono stanco. Tutte le foglie cadono, muoiono. Cadono, muoiono gli uccelli. Cadono, muoiono le vite. Stanco. Sono stanco. Vieni, desiderami, fammi vibrare. Oh, mia povera illusione, mia accesa ghirlanda. L'ansia cade. Muore, cade, muore il desiderio. Cadono, muoiono le fiamme nella notte infinita. Fiammata di luci, colomba di crete bionde, liberami da questa notte che incalza e distrugge. Sommergimi nel tuo nido di vertigine e di carezza. Desiderami, trattienimi, lebbrezza l'ombra fiorita dei tuoi occhi, le cadute, i trionfi, gli sbalzi della febbre. Amami, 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 in piedi di grido, amami, infrango la mia voce gridandoti e faccio ore di fuoco nella notte pregna di stelle e di levrieri, infrango la mia voce e grido, donna, amami, desiderami, la mia voce arde nei venti, la mia voce che cade e muore. Stanco, so stanco, fuggi. Allontanati, estinguiti, non imprigionare la mia sterile testa tra le tue mani, mi segnino la fronte, le fruste del gelo, la mia inquietudine si sferzi con i venti dell'Atlantico. Fuggi, allontanati, estinguiti, la mia anima deve star sola, deve crocifiggersi, sbriciolarsi, rotolare, versarsi, contaminarsi sola, aperta alla marea dei pianti, ardendo nel ciclone delle furie, eretta tra i monti e tra gli uccelli, distruggersi, sterminarsi sola, abbandonata e unica, come un faro di spavento. Sete di te mi incalza. Sete di te mi incalza nelle notti affamate. Tremula mano rossa che si leva fino alla tua vita. Ebbra di sete, pazza sete, sete di selva riarsa, sete di metallo ardente, sete di radici avide. Verso dove,
nelle sere in cui i tuoi occhi non vadano in viaggio verso i miei occhi, attendendoti allora. Sei piena di tutte le ombre che mi spiano. Mi segui come gli astri seguono la notte. Mia madre mi partorì pieno di domande sottili. Tu a tutte rispondi. Sei piena di voci. Ancora bianca che cadi sul mare che attraversiamo, solco per il torbido seme del mio nome. Esista una terra mia che non copra la tua orma, senza i tuoi occhi erranti nella notte, verso dove? Per questo sei la sete e ciò che deve saziarla. Come poter non amarti, se per questo devo amarti? Se questo è il legame, come poterlo tagliare? Come? Come se persino le mie ossa hanno sete delle tue ossa? Sete di te, ghirlanda atroce e dolce, sete di te che nelle notti mi morde come un cane. Gli occhi hanno sete perché esistono i tuoi occhi. La bocca ha sete perché esistono i tuoi baci. L'anima è accesa di queste brace che ti amano, il corpo incendio vivo che brucerà il tuo corpo. Di sete, sete infinita, sete che cerca la tua sete e in essa si distrugge come l'acqua nel fuoco. Nella sua fiamma mortale, la luce ti avvolge, assorta, pallida, dolente, così disposta contro le vecchie eliche del crepuscolo che gira intorno a te. Muta amica mia, sola nella solitudine di queste ore di morte e piena della vita del fuoco, pura ereditiera del giorno distrutto. Dal sole cade un grappolo sul tuo vestito oscuro. Le grandi radici della notte crescono d'improvviso dalla tua anima e all'esterno tornano le cose in te nascoste, così che un villaggio pallido e azzurro appena sorto da te si alimenta. Oh, grandiosa e feconda e magnetica schiava del circolo che in nero e oro succede, eretta tratta e ottiene una creazione sì viva che soccombono i fiori ed è piena di tristezza. A vastità di pini, a vastità di pini, rumore d'onde che si frangono, lento gioco di luci, campana solitaria, crepuscolo che cade nei tuoi occhi, bambola, chiocciola terrestre, in te la terra canta, in te i fiumi cantano e in essi l'anima mia fugge come tu desideri e verso dove tu vorrai. Segnami la mia strada nel tuo arco di speranza e lancerò in delirio il mio stormo di frecce. Intorno a me sto osservando la tua cintura di nebbia e il tuo silenzio incalza le mie ore inseguite. E sei tu, con le tue braccia di pietra trasparente, dove i miei baci si ancorano e la mia umida ansia s'annida. Oh, la tua voce misteriosa che l'amore tinge e piega nel crepuscolo risonante e morente. Così, in ore profonde, sopra i campi, ho visto piegarsi le spighe sulla bocca del vento. Nell'anno 1946 esce finalmente la prima raccolta di opere di Prévert, Parole. Tutti sanno certamente dell'accoglienza entusiastica che fu riservata al libro e della risonanza che ebbe in questa particolare epoca. Bisognava forse voltare le spalle alla letteratura per ritrovare questa lingua semplice e forte, piena di sottigliezze e di incanti, che nulla ignora dell'esperienza surrealista e che soprattutto sa ridare alle parole il loro peso, il loro valore di evidenza e di adesione alla realtà
restituendo loro, sembra, una efficacia tutta nuova, attraverso una grande forza, perché Prévert sa farci vedere il mondo come pochi altri poeti hanno saputo fare. Alicante. Un'arancia sul tavolo, il tuo vestito sul tappeto, e nel mio letto tu, dolce dono del presente, frescura della notte, calore di mia vita. Per te, amor mio, sono andato al mercato degli uccelli e ho comprato uccelli per te, amor mio. Sono andato al mercato dei fiori e ho comprato fiori per te, amor mio. Sono andato al mercato di ferraglia e ho comprato catene, pesanti catene per te, amor mio. E poi sono andato al mercato degli schiavi e t'ho cercata, ma non ti ho trovata, amore mio. Sabbie mobili, demoni e meraviglie, venti e maree, s'è ritirato già il mare in lontananza, e tu, come alga dolcemente dal vento accarezzata, nelle sabbie del letto ti agiti sognando demoni e meraviglie, venti e maree. Il mare s'è ritirato già in lontananza, ma nei tuoi occhi socchiusi due piccole onde sono rimaste, demoni e meraviglie, venti e maree, due piccole onde per farmi annegare. Le belle famiglie. Luigi I, Luigi II, Luigi III, Luigi IV, Luigi V, Luigi VI, Luigi VII, Luigi VIII, Luigi IX, Luigi X, detto il testardo, Luigi XI, Luigi XII, Luigi XIII, Luigi XIV, Luigi XV, Luigi XVI, Luigi XVII, e più nessuno, più niente. Che razza di gente è questa che non è stata capace di contare fino a 20? Paris at night. Tre fiammiferi, uno dopo l'altro, accesi nella notte. Il primo per vedere intero il volto tuo. Il secondo per vedere gli occhi tuoi. L'ultimo per vedere la tua bocca. E l'oscurità completa per ricordarmi queste immagini, mentre ti stringo a me tra le mie braccia. I ragazzi che si amano. I ragazzi che si amano si baciano in piedi, contro le porte della notte, e i passanti che passano li segnano a dito. Ma i ragazzi che si amano non ci sono per nessuno, ed è la loro ombra soltanto che trema nella notte, stimolando la rabbia dei passanti, la loro rabbia, il loro disprezzo, le risa, la loro invidia. I ragazzi che si amano non ci sono per nessuno. Essi sono altrove, molto più lontano della notte, molto più in alto del giorno, nell'abbagliante splendore del loro primo amore.
Questo amore. Questo amore. Così violento, così fragile, così tenero, così disperato. Questo amore bello come il giorno e cattivo come il tempo, quando il tempo è cattivo. Questo amore così vero, questo amore così bello, così felice, così gaio e così beffardo, tremante di paura come un bambino al buio e così sicuro di sé, come un uomo tranquillo nel cuore della notte. Questo amore che impauriva gli altri, che li faceva parlare, che li faceva impallidire, questo amore spiato, perché noi lo spiavamo, perseguitato, ferito, calpestato, ucciso, negato, dimenticato, perché noi l'abbiamo perseguitato, ferito, calpestato, ucciso, negato, dimenticato. Questo amore tutto intero, ancora così vivo, è tutto soleggiato, è tuo, è mio, è stato quel che è stato. Questa cosa sempre nuova e che non è mai cambiata, vera come una pianta, tremante come un uccello, calda e viva come l'estate. Noi possiamo tutti e due andare e ritornare, noi possiamo dimenticare, e quindi riaddormentarci, risvegliarci, soffrire, invecchiare, addormentarci ancora, sognare la morte, svegliarci, sorridere e ridere, ringiovanire. Il nostro amore è là, testardo come un asino, vivo come il desiderio, crudele come la memoria, sciocco come i rimpianti, tenero come il ricordo, freddo come il marmo, bello come il giorno, fragile come un bambino. Ci guarda sorridendo e ci parla senza dir nulla, e io tremante l'ascolto e grido, grido per te, grido per me, ti supplico, per te, per me, per tutti coloro che si amano e che si sono amati, sì, io gli grido per te, per me e per tutti gli altri che non conosco, fermati là, là dove sei, là dove sei stato altre volte, fermati, non muoverti, non andartene. Noi che siamo amati, noi ti abbiamo dimenticato, tu non dimenticarci. Non avevamo che te sulla terra, non lasciarci diventare gelidi, anche se molto lontano, sempre e non importa dove, dacci un segno di vita. Molto più tardi, ai margini di un bosco, nella foresta della memoria, alzati subito, tendici la mano e salvaci. Leggo oggi Filo d'aria di Luigi Pirandello. Sfavillio d'occhi, di capelli biondi, di braccini, di gambette nude, impeto di riso che, frenato in gola, scattava in gridi brevi, acuti. Quella furietta di Titti entrò, s'avventò al balcone della stanza per aprir la vetrata. Arrivò appena a girar la maniglia e un ruglio aspro, roco, come di belva sorpresa nel giaccio, l'arrestò di botto, la fece voltare, atterrita, a guardar nella stanza. Buio. Gli scuri del balcone erano rimasti accostati. Abbagliata ancora dalla luce da cui veniva, non vide, sentì spaventosamente in quel buio la presenza del nonno sul seggiolone, immane, ingombro, affardellato di guanciali, di scialli grigi a scacchi, di coperte aspre e pelose, tanfo di vecchiaia tumida e sfatta nell'inerzia della paralisi. Ma non quella presenza la atterriva. La atterriva il fatto che avesse potuto dimenticare per un momento che lì, in quel buio degli scuri sempre accostati, ci fosse il nonno
e che ella avesse potuto trasgredire, senza punto pensarci, all'ordine severissimo dei genitori, da tanto tempo espresso e sempre osservato da tutti, di non entrare cioè in quella stanza se non dopo aver picchiato all'uscio e chiestane licenza. Come si dice? Permetti, nonnino? Ecco, così. E poi, pian pianino, in punta di piedi, senza fare il minimo rumore. Quel primo impeto di risa sull'entrare le smorì subito in un ansito, prossimo a ingrossarsi in singhiozzi. Quatta quatta allora la bambina tremante e in punta di piedi, non supponendo che il vecchio, abituato a quella penombra cupa, la vedesse, credendosi non veduta, s'avviò verso l'uscio. Stava per toccare la soglia allorché il nonno la chiamò a sé con un qua imperioso e duro. La bimba s'accostò ancora in punta di piedi, sospesa, sbigottita, trattenendo il respiro. Cominciava adesso a discernere anche lei nella penombra. Intravide i due occhi aguzzi, cattivi del nonno e subito abbassò i suoi. In quegli occhi, entro le borse enfiate, acquose delle palpebre, la cui rossedine scialba faceva pensare con ribrezzo al contatto viscido d'una tarantola, pareva si fosse raccolta, vigilante, in un assiduo terrore e intensa d'astio muto e feroce, l'anima del vecchio, cacciata da tutto il resto del corpo già invaso e reso immobile dalla morte. Soltanto, ma proprio appena, egli poteva ancora tentare di muovere una mano, la sinistra, dopo essersela guardata a lungo con quegli occhi quasi a infonderle il movimento. Lo sforzo di volontà, arrivato al polso, riusciva a stento a sollevare un poco dalle coperte quella mano, ma durava un attimo. La mano ricadeva, inerte. Il vecchio s'ostinava di continuo in quell'esercizio di volontà perché quel lieve moto momentaneo che gli poteva ancora trarre dal corpo era per lui la vita, tutta quanta la vita, in cui gli altri si muovevano liberamente, a cui gli altri partecipavano interi, a cui ancora poteva partecipare anche lui, ma ecco, per quel tanto e non più. «Perché il balcone?» barbugliò con la lingua imbrogliata la nipotina. Questa non rispose, seguitava a tremare. Ma in quel tremito il vecchio avvertì subito qualcosa di nuovo. Avvertì che non era quel solito tremito di paura, a stento represso dalla piccina ogni qualvolta il padre o la madre la costringevano ad accostarsi a lui. C'era la paura. Ma c'era anche qualcos'altro sotto, soffocato dalla paura per quel suo aspro, improvviso richiamo. Qualcos'altro per cui il tremito di tutta la bambina diveniva fremito, un fremito strano. «Che hai?» le domandò. La piccina, osando appena alzare gli occhi, gli rispose «Nulla». Ma anche nella voce, anche nell'alito della bimba, ora il vecchio avvertì qualcosa d'insolito e ripeté con più astio «Ma che hai?» Uno scoppio di singhiozzi e subito dopo la piccina si buttò a terra convulsa, gridando e dibattendosi tra quei singhiozzi con una violenza e una furia che tanto più oppressero e irritarono il vecchio in quanto anch'esse gli parvero insolite. Accorse allora nella stanza la nuora, gridando «Oh, Dio, Titti, ma che è stato? Ma come? Qua, ma che t'è preso? Su, ferma! Su con mamma tua! Ma come sei entrata qui? Che dici? Cattivo? Chi? Ah, nonno cattivo? Tu cattiva? Nonno che ti vuol tanto bene! Ma che è stato?» Il vecchio, a cui fu rivolta la domanda, guardò feroce la bocca rossa, ridente della nuora, poi il bel ciuffo di capelli biondo dorati che la piccina le scompigliava sulla fronte con una mano, dibattendosi ora in braccio a lei e facendo impeto per costringerla a uscir subito da quella stanza. «Titti, hai i miei capelli? Oddio, ma me li strappi tutti, tutti i capelli di mamma, cattivona, hai visto? Guarda, tutti i capelli di mamma tra le dita, i capelli di mamma tua, guarda!»
e di tra le dita aperte della manina trasse uno e poi un altro filo d'oro, ripetendo: «Guarda, guarda, guarda!» La bimbetta, subito impressionata che davvero avesse strappati tutti i capelli di mamma, si voltò a guardarsi la manina con gli occhi pieni di lacrime. Non vedendo nulla e udendo invece una risata larga, allegra della mamma, diventò di nuovo furente, più furente, e la costrinse a scappar via dalla stanza. Il vecchio ansimava forte. Una domanda gli gorgogliava dentro, inasprendogli l'astio di punto in punto. Ma che hanno? Che hanno? Anche negli occhi, anche nella voce, anche in quella risata della nuora, nel gesto con cui dai ditini della bimba aveva tratto i capelli strappati, prima uno e poi un altro, aveva avvertito alcunché d'insolito, di straordinario. No, non erano né la bimba né la nuora come tutti gli altri giorni. Ma che avevano? E l'astio gli crebbe maggiormente allorché, chinando gli occhi sulla coperta stesa sulle gambe, vi avvistò uno di quei capelli della nuora che, forse spinto nell'aria mossa dalla risata, era venuto lieve, lieve a posarsi lì, lì, sulle sue gambe morte. S'accanì a lungo, allora, a sospingere la mano su quelle gambe per accostarla a poco, a piccoli sbalzi, a quel capello che gli era odioso come uno scherno. E affannato in questo sforzo che, già protratto invano per una mezza ora, lo aveva stremato, lo trovò il figliolo, il quale ogni mattina, prima d'uscir di casa per i suoi affari, si recava in camera di lui a salutarlo. «Buongiorno, babbo!» Il vecchio levò il capo. Uno sguardo opaco e torbido di stupore pauroso gli dilatava gli occhi. «Anche il figlio!» Questi credette che il padre lo guardasse così per fargli intendere che s'era avuto a male della disubbidienza della nipotina e s'affrettò a dirgli: «Quel diavoletto, è vero, t'ha disturbato. Senti, senti, piange ancora di là. L'ho sgridata, sai, l'ho sgridata. Addio, papà, ho fretta. A più tardi, ora verrà la Nerina». E se n'andò. Il vecchio lo seguì con gli occhi ancor pieni di stupore e di paura fino all'uscio. Anche lui, il figlio, ma non gli aveva detto mai con quel tono: «Buongiorno, babbo!» Ma perché? Ma che sperava? Ma s'erano tutti accordati contro di lui, ma che era avvenuto? Quella bimba, entrata dapprima tutta sussultante, poi la madre con quella risata per i suoi capelli strappati, ora il figlio, anche il figlio con quell'allegro «Buongiorno, babbo!» Qualche cosa era accaduta o doveva accadere quel giorno che volevano tenerli nascosta. Ma che cosa? S'erano appropriato il mondo, figlio, nuora e nipotina, il mondo creato da lui, in cui lui li aveva messi, non solo, ma anche il tempo s'erano appropriati, come se ancora nel tempo non ci fosse anche lui, come se non fosse anche suo il tempo, non lo vedesse, non lo respirasse, non lo pensasse anche lui. Egli respirava ancora, vedeva tutto e più di loro vedeva e pensava tutto. Un guazzabuglio di immagini, di ricordi, come in un balenio d'uragano, gli tumultuava nello spirito. La Plata, le Pampas, i paduli salsugginosi dei fiumi perduti, gli armenti innumerevoli, scalpitanti, belanti, anni trenti, muglianti. Là, dal nulla, in 45 anni, aveva edificato la sua fortuna, avvalendosi d'ogni mezzo, d'ogni arte, carpendo il momento o preparando e covando con lunga astuzia le insidie, prima guardiano d'armenti, poi colono, poi addetto ai grandi appalti di linee ferroviarie, poi costruttore. Tornato in Italia dopo i primi 15 anni, aveva preso moglie e subito dopo la nascita di quell'unico figlio era ritornato laggiù, solo. Gli era morta la moglie, senza che egli l'avesse più riveduta. Il figliolo, affidato ai parenti materni, gli era cresciuto senza che glielo conoscesse. 4 anni addietro era rimpatriato infermo, quasi moribondo, orribilmente gonfio dall'idropisia. Ossidate le arterie, rovinato il rene, rovinato il cuore. Ma non s'era dato per vinto. Pur così, coi giorni,
Forse con le ore contate aveva voluto comperare a Roma alcuni terreni per nuove costruzioni e subito aveva cominciato i lavori, facendosi trasportare su una sedia a ruote nei cantieri per vivere in mezzo agli operai, nel trambusto dell'opera, scabro come una roccia, tumefatto, enorme. Di 15 giorni si era fatto cavare dal ventre il siero a litri e via di nuovo tra i lavori finché un colpo d'apoplessia 2 anni fa non lo aveva fulminato là, su quella sedia, pur senza finirlo. La grazia di morir sulla breccia non gli era stata concessa. Da 2 anni, perso in tutto il corpo, si macerava nell'attesa dell'ultima fine, pieno d'astio, per quel figlio tanto diverso da lui, a lui quasi sconosciuto, che, senza bisogno, liquidati i lavori e investita in rendita l'ingente ricchezza paterna, seguitava nelle sue modeste occupazioni legali quasi per negare a lui ogni soddisfazione e vendicar la madre e se stesso del lungo abbandono. Nessuna comunione di vita, di pensieri, di sentimenti con quel figlio. Egli lo odiava, sì, e odiava quella nuora e quella bimba, sì, sì, li odiava perché lo lasciavano fuori della loro vita e neanche volevan dirgli che cosa era accaduto quel giorno per cui tutti e tre gli apparivano così diversi dal solito. Grosse lacrime gli stillarono dagli occhi e, dimentico affatto di ciò che per tanti anni era stato, s'abbandonò al pianto come un bambino. Di quel pianto Nerina, la servetta, non fece alcun caso quando poco dopo entrò per custodirlo. Era pieno d'acqua il vecchio, beh, niente male, se ne buttava un po' dagli occhi. E così pensando gli asciugò con poco garbo la faccia, poi prese la ciotola del latte, vi intinse una prima savoiarda e cominciò a imbeccarlo. «Mangi, mangi!» Egli mangiò, ma spiando sott'occhi la servetta. A un certo punto la intese sospirare, ma non di stanchezza né di noia. Alzò subito gli occhi a guardarla in viso. Ecco, stava per trarre un altro sospiro quella smorfiosa. Vedendosi guardata, invece di lasciarlo andare ora, lo soffiava per le nari, scrollando il capo, come stizzita. E perché si era fatta così ad un tratto rossa? Ma chi aveva anche lei quel giorno? Tutti dunque avevano qualcosa di insolito quel giorno. Non volle più mangiare. «Che hai?» domandò anche a lei con ira. «Io? Che ho?» fece la servetta stordita dalla domanda. «Tu, tutti! Ma che avete?» «Ma nulla, io non so. Che cosa mi vede?» «Sospiri!» «Io? Ho sospirato?» «Oh, ma no, o forse senza volerlo, non ho proprio nulla da sospirare!» E rise. «Perché ridi così?» «Ma come rido? Ma rido perché... Ma perché lei dice che ho sospirato!» E seguitò a ridere, più forte, irrefrenabilmente. «Vattene!» le gridò allora il vecchio. Sul tardi, quando venne il medico per la visita consueta e rientrarono nella camera la nuora, il figlio, la nipotina, il sospetto covato tutto il giorno, anche durante il sonno, che qualcosa fosse avvenuto, che tutti gli volessero tener nascosto, diventò certezza, chiara, lampante. Erano tutti d'accordo. Parlavano davanti a lui di cose aliene per distrar la sua attenzione, ma l'intesa segreta traspariva evidentissima dai loro sguardi. Non si erano mai guardati così tra loro. I gesti, la voce, i sorrisi non s'accordavano affatto con ciò che dicevano. Tutto quel fervore di discussione per le parrucche che tornavano di moda. «Ma verdi, scusi, verdi violette!» gridava la nuora tutta vermiglia, con una collera finta, ma tanto finta, che non riusciva a impedire alla bocca di ridere. Rideva per conto suo quella bocca, e da sé le mani si levavano a carezzare i capelli come se per sé i capelli volessero la carezza di quelle mani. «Oh, capisco, capisco», rispondeva il medico con la beatitudine dipinta in tutto il faccione di luna piena. «Quando si hanno i suoi capelli, signora mia, nasconderli sotto una parrucca sarebbe un peccato». Il vecchio tratteneva ormai a stento il furore. Avrebbe voluto cacciarli via tutti dalla stanza con un urlo di belva.
Ma appena il medico si licenziò e la nuora con la bambina per mano si recò ad accompagnarlo fino alla porta, il furore scoppiò sul figlio rimasto solo con lui. Lo investì con la stessa domanda rivolta invano alla nipotina, alla servetta: ma che avete? Ma perché siete tutti così oggi? Che è avvenuto? Che mi si nasconde? Ma nulla, babbo. Ma che vuoi che ti si nasconda? Rispose il figlio stupito, afflitto. Siamo... beh, non so, come siamo sempre stati. Non è vero. Avete qualche cosa di nuovo. Io lo vedo, io lo sento. Ma ti pare che non veda nulla, che non senta nulla perché sono così? Ah, ma io non so proprio, babbo, che cosa tu veda di nuovo in noi. Ma non è avvenuto nulla, te l'ho giurato, torno a giurartelo. Via, via, stai tranquillo. Il vecchio si calmò alquanto per l'accento di sincerità del figliuolo, ma non rimase convinto. Che c'era qualcosa di nuovo era indubitabile, lo vedeva, lo sentiva in loro. Ma che cosa? La risposta, quando egli restò solo nella stanza, gli venne tutta un tratto dal balcone, silenziosamente. Rimasto dalla mattina con la maniglia girata dalla bimba, ora, nella prima sera, ecco, quel balcone si schiuse, pian piano, un poco, a un filo d'aria. Il vecchio, dapprima non se ne accorse, ma sentì tutta la stanza empirsi d'un delizioso, inebriante profumo che saliva dai giardini che circondavano la casa. Si volse e vide una striscia di luna sul pavimento che era come la traccia luminosa di quei profumi nella cupa ombra della stanza. Ah, ecco, ecco perché. Gli altri non potevano vederlo, non potevano sentirlo in sé gli altri perché erano ancora dentro alla vita. Egli che ormai ne era quasi fuori, egli lo aveva veduto, egli lo aveva sentito in loro. Ecco, ecco perché quella mattina la bimba non tremava soltanto, ma fremeva tutta. Ecco, ecco perché la nuora rideva e si compiaceva tanto dei suoi capelli. Ecco perché sospirava quella servetta. Ecco perché tutti avevano quell'aria insolita e nuova senza saperlo. Era entrata la primavera. Thank you.